Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti del Comandone Veneziano, siamo su FIFA 14. Allora raga, oggi voglio fare una piccola cosa sull'Ultimate Team, cioè nel senso, cerco di dare un po' di consigli, grazie insomma alle partite che ho giocato e ai miei amici che mi hanno spiegato un po' di robe, mi hanno consigliato anche loro dei giocatori, e anche ricevere dei consigli, così da fare altre squadre per migliorare il club e cercare di far su soli, perché ragazzi l'obiettivo lo sapete, alla fine non è Road to Division 1 ma Road to Andriy Shevchenko Legend, perché voglio Sheva Legend. Allora ragazzi, consigli che posso dare io nel mio modestissimo parere, quindi insomma, cioè, possono essere dei consigli sbagliati, io, come, ecco, tramite la mia esperienza di quest'anno, posso dire insomma con chi mi sono trovato bene e con chi no. Ora intanto ragazzi una cosa, secondo me tutti dovete comprare questo animale qua ragazzi. Questo è un animale ragazzi, il signor Giampaolone Muriel, perché ragazzi lui ha proprio la faccia da Giampaolone. Muriel è una bestia, cioè è più forte, finora l'ho trovato più forte di Tevez, Higuain, Marietto Balo, Gomez, di chiunque, cioè, ecco non ho provato Giuseppe Rossi, però Muriel ragazzi è veramente una bestia, quindi lo consiglio assolutamente, è anche finalizzatore. Poi, allora, Paolone Pogba, un altro animale devastante, cioè messo insieme poi a Vidal, ecco in questa squadra non ce l'ho perché ogni tanto sposto, così però Pogba, Vidal, veramente insieme fanno un'intesa devastante, cioè consiglio tutti e due sinceramente. De Jongo, vabbè, poi vabbè, qua De Jongone, sti qua, insomma, gente normale. Ecco, anche, ecco, chiaramente, ragazzi, se comprate Muriel, secondo me dovete fare l'intesa con Quadrado e si gode alla grandissima. Per la difesa, ragazzi, so che è una bestemmia, però Zapata non è male, però comunque non lo consiglio perché fa schifo. Cioè, in ogni caso, Zapata è forte nel gioco, però non lo consiglio perché è una faccia di merda. Ok, invece Caceres di brutto, Caceres gioca benissimo. E il Cassa lo consiglio con Benatia, che Benatia gioca veramente bene. Invece il Barza è un po' lentino, infatti devo comprare il Chiello. Ecco, poi invece questa è dell'altra rosa. Vabbè, Sharawi, ragazzi, Sharawi Falco è un mito. Constant purtroppo a sinistra è forte, bug del gioco. Abate è più scarso rispetto all'altro anno. Io sinceramente tra Marchisio, cioè tra Abate e Maicon sono indeciso, nel senso non vedo una grossa differenza, che se invece l'anno scorso Abate era più forte, ma ripeto, queste sono le mie esperienze di gioco. Marchisio buono, ma mi aspettavo qualcosa di più, sinceramente. De Rossi buono in fase difensiva, in fase offensiva mi ha segnato poco. Niangone molto bene, perché adesso vediamo l'altra rosa. Ecco qua comunque come consigli, devo cambiarlo. Gervinho abbastanza buono, però come si dice, diciamo per la Serie A va bene perché in quel ruolo non ce ne sono tantissimi, però chiaramente è per la seconda squadra perché nella prima bisogna mettere Stefanino. Ok, allora andiamo avanti con questa è il Super Venezia, andiamo su dominatori sexy. Ok, allora qua Tevez è una garanzia, chiaramente, però secondo me Muriel mi ha fatto 30 gol in più, quindi a questo punto preferisco Muriel, cioè è veramente una bestia. Reina è molto forte con il potenziamento scudo, però voglio provare Buffon, perché secondo me Buffon è più forte, anche se tanti avete consigliato Andanovic, quindi devo provare anche Landa. E niente, basta onestamente, secondo me questa squadra con Chiellini al posto del Barza o di Benatia, centrocampo o così o con Pogba al posto di Marchisio, Nianga a destra, esce a sinistra e in mezzo Tevez, Balotelli o Muriel, vai alla grandissima, cioè questo è il mio consiglio, è questo che in tanti avete chiesto di consigli, ma io ragazzi sono l'ultimo che può dare consigli perché sinceramente non ho giocato mai tantissimissimo all'Ultimate Team, cioè se avete dei consigli del calcio vero ve li posso anche dare, ma nel gioco ci sono tanti bug e quindi magari non so di giocatori forti, per esempio Constant è forte nel gioco quando in realtà nella realtà è una merda, sia nella foto che fa schifo sia come giocatore. Quindi ecco, questa è la Serie A secondo me. Oggi facciamo Serie A e Liga 1 francese, visto che sono le squadre che ho fatto, anche se la Liga mi mancano dei pezzi, ma vi spiego il perché. L'enfant prodigio, il bambin prodigio, ragazzi. Il comandone del bambin prodigio.
Buona la Liga 1 e l'ho fatta così sinceramente, l'ho messo in porta Sirigu che sicuramente è più forte e di certo non è una cosa difficile da capire. Poi a sinistra ho messo Motore, Maxwell e ancora Marquinhos, tutti e due neri. Quindi li trovate a 20.000 crediti, anzi io ho pagato 18 e 19, quindi secondo me è una cifra abbordabile. Sirigu l'ho pagato sui 1000. Thiago Silva purtroppo l'ho pagato 52, però ragazzi senza Thiago Silva non può esistere una squadra in Liga francese. E ho preso Mariano adesso non so bene la pronuncia, però l'ho fatto brasiliano per avere l'intesa con Tiagone. Poi Matuidi qua al centro ombra che è un bel animale cattivo. Aspetta un attimo, Uffio, svegite. Ok. Cabella o Cabellà, architetto nero che l'ho pagato 11 mi pare, 11,5 e anche lui secondo me è molto buono. Poi Mutigno, artista, l'ho pagato 800. Anche questo secondo me il centrocampo è buono. Poi ho messo la Casette perché ho messo uno veloce secondo me con Cavani che devo ancora comprare e secondo me è buona sta cosa. Se fai un attaccante veloce, magari non incredibile dal punto di vista realizzativo, e invece Cavani che magari non è veloce quanto la Casette, però è un bomber di razza, può essere positivo. E il trequartista Menez. Io non prenderò la Vezzi perché mi sta sui coglioni, nel senso non mi è mai piaciuto come giocatore, anche se so che nel gioco è fortissimo. Verratti sarà riserva perché, come si dice, purtroppo non ha parametri incredibili e Ibra e Falcao costano troppo purtroppo. Ecco ragazzi, questa è anche la Liga francese. Adesso ragazzi io però la cosa più importante, non è tanto i consigli, che sinceramente voi so che non avete bisogno di consigli perché siete persone espertissime di Ultimate Team, però l'ho fatto sto video per quelli che mi hanno chiesto qualche parere, insomma questo mi sento di dire. Ho bisogno io dei consigli perché devo fare una Bundesliga e una Premier League però a prezzi contenuti. Quindi ragazzi sotto il video se volete mi sparate una Bundesliga e una Premier League. Ok raga, boh, aspetto. E se ci sono giocatori neri che costano 19,20, vai per il Commendone. Comunque ricordo che qua c'è Menes, che così fa anche intesa con Matuidi e sicuramente sarà positivo, e Edinson Cavani. Quindi raga, un saluto dal Commendone veneziano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.